Signori, siamo appena entrati in acqua internazionale Siamo riusciti a scappare, ma adesso viene la parte difficile A rimanere vivi Di là, di là! A terra! Mi chiamo Tokyo, cerco il mio trasportatore Signorina Tokyo, benvenuta in Thailandia Dobbiamo salvare Rio Dobbiamo convocare la banda Come lo salviamo Rio? Facendo molto rumore Quello che stanno facendo è una dichiarazione di guerra E noi siamo la Resistenza E non ci nasconderemo In posizione! Vuol dire che faremo un bel casino? Un casino mai fatto finora Andres Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!